E ciao a tutte volpi, sono Eva Volpe e benvenuti in questo nuovo video. Allora, il post su Instagram che ho pubblicato, insomma, non si è capito molto e pensavate di arrivare a 2 mi piace là e non su YouTube, anche perché Rocky, vabbè, fa niente. Anche perché non ho pubblicato un video, cioè lo volevo pubblicare però non l'ho potuto pubblicare. Ok, adesso giocheremo con la pasta squishy, pasta magica. È molto bello, anzi guardate un effetto che mi è piaciuto di più. Guardate. Poi basta che fate così per toglierlo. Allora, io ho aggiunto un po' d'acqua ed è diventato più appiccicoso, più sciolto, più caramellato. Già è tanto che è come il caramello. Ed è impossibile spezzarlo. Guardate, con l'acqua. Senza acqua è possibile. Oh, ecco fatto. Oddio, mi sono spaventata. Ops. Cola, come potete vedere. Ops. Vabbè, però si spezza quando cola, quindi non è proprio il massimo. Allora, guardate, secondo voi è piena o vuota? È vuota. Scusate le notifiche. Ops. Ah, giusto, rimbalza e non secca. Infatti ce l'ho da parecchio tempo. Poi leggiamo la pubblicità. Rimbalza, non secca, scoppietta e si modella, è vero. Io voglio sempre fare la stella, però voglio cambiare un po'. Aspettate un attimo che siccome è andato a terra. Quanto è lungo questo capello? Ok. Ah, oggi è il compleanno di mia madre. Se volete fate gli auguri nei commenti. A parte che alcuni di voi nemmeno la conoscono. Però fate gli auguri se volete, non vi sto obbligando. Allora, per farlo scoppiettare si deve fare così. Aspettate un attimo che qua capelli non mi piacciono. Vabbè, ve lo consiglio. A parte che hanno fatto il butter slime, la moda cambia ogni giorno. Vabbè, comunque vedete, bisogna farlo allargare un pochino. Ah, comunque sulla voce strana è perché sono raffreddata.
vedete, si fa così, si fa allargare, poi si fa così e dovrebbe scoppiettare. Bene, spero che il video vi sia piaciuto e ciao Volpi! Ops, aia, non è finito, era un troll. Conoscete Minecraft? Bene, ho il dito piccone. Ora ho il dito martello. Vabbè. Io vi saluto. Ciao Volpi.